Dai sì, è la tipica per te. Questa è tastiera, no? Poi arriva, pa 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 pa, pa pa pa, senti qua, senti qua. E c'è il rap alla fine. C'è il rap solo nella versione 12.5, di cui nessuno si ricorda. Questo è il figlio di Raff, però. No, è lui, no, il figlio di Raff fa rap, fa trap, totale. Era il destino, era il destino. La sua nemesi, totale, sì. Si pensa logico. Come il figlio di Gianni Morandi. Come il figlio di Antonacci. Come il figlio di Antonacci, quindi... Come tutti i figli vorrebbero fare. Di cugino? Chi? Adesso ci incasiniamo. Figlio di Antonacci e figlio di Morandi. Sì, solo parenti. Zio, no. Il figlio di Morandi è zio del figlio di...